Sette chilometri, diciassette contrari, fascino orizzontale e aspra verticalità, la grotta dei bulberi, leggende di streghe e maghi, il sole che d'inverno si nega, la luna si nasconde d'estate, elezze nel paese dell'amore, sul lungolano nuovo volato, l'insegna blu e i due bianchi profili che invitano a baciare chi si ama. Mi aveva colpito sul bellissimo lungolano che è stato fatto, l'insegna di queste silhouette di un uomo e di una donna che si baciavano, l'ho trovata stupenda, fantastica soprattutto di un momento in cui siamo tutti i maschi.